Figlio di imprenditori, Marco Padovani, veronese, classe 56, non era un ragazzo diverso dai suoi coetanei. Aveva molte passioni, la musica rock, le due ruote e il calcetto con gli amici. Gli piaceva frequentare il campetto della parrocchia della Santissima Trinità, a pochi passi dalla sua abitazione in corso Portanuova. Partecipava alle iniziative organizzate da Dontosi. Terminati i suoi studi all'Istituto Aleardo Aleardi di Verona, Marco inizia a lavorare nell'azienda di famiglia, nel Vicentino, attiva nel settore dell'estrazione e distribuzione di argilla. Lavorare a fianco del padre rafforza il legame tra loro già intenso. La morte dello zio e la conseguente acquisizione di un ingente patrimonio da parte della famiglia Padovani attira le mire della cosiddetta Anonima Sequestri, che decide di agire. Il 13 dicembre del 1982, il giorno di Santa Lucia, importante nella tradizione veronese, mentre si trovava in azienda da solo, Marco viene sequestrato, bendato e chiuso in un bagagliaio. Quando dopo un interminabile viaggio Marco può finalmente riaprire gli occhi, si ritrova in una sorta di umida cantina, che poi si saprà essere sull'Aspromonte, nell'entroterra calabro. 18 maggio 1983. Dopo 5 mesi e 10 giorni e lunghe trattative, Marco viene finalmente rilasciato, notevolmente provato e intontito dai farmaci somministrati dai rapitori, sull'Autostrada del Sole, presso il casello autostradale di Modena Nord. Una volta in famiglia si ristabilisce in fretta e pare deciso a riprendere la precedente vita, aiutato dall'affetto del padre Simone e della madre Carla, dalla vicinanza delle sorelle Marina e Lucia, dall'amore di Barbara, sua fidanzata da diversi anni. Il carattere di Marco, già piuttosto riservato, forse si è fatto più introverso. Nessuno però si accorge di quanto profondamente il giovane veronese sia rimasto segnato dai 160 giorni di sequestro, trascorsi con un collare e una catena fissata al muro di una piccola cella umida. A distanza di un paio di anni dal suo rilascio, il 15 maggio 1985, Marco sente di non poter più sopportare il peso della drammatica esperienza vissuta e si toglie la vita. Lo trova il padre nella villetta di famiglia nei pressi di Bardolino, sul lago di Garda, dove sempre più spesso si rifugiava per trovare la serenità perduta. Non credevo che l'esaurimento nervoso fosse una bestia così brutta. Vado a cercare la pace in un altro mondo. Vado a Bardolino, un posto che come nessun altro mi ha dato pace. Ma quello di Marco, purtroppo, è stato solo uno dei tanti rapimenti avvenuti nel veronese fra gli anni 70 e 90 per mano dell'Anonima Sequestri.